Siamo in età, quello che ci spetta Facciamo le scene, arriva la parte che ci spetta Adesso basta di chi è Tanti produttori, ballo e elementari Siamo sempre a lavoro e non basta l'orario Con le nostre azioni voi incassate i denari Con i nostri denari fate i profitti stellari Quando lo scrittore è da un po' e pensa la rima E' la voce del banchiere con opzione per prima E' la rima che si è, la notizia della età Siamo in età Siamo in età